Quando sono stato eletto sindaco, questa era una città a pezzi. Ditemi che nulla è cambiato. È un uomo pericoloso, Billy. Conosce solo persone che uccidono persone. Passo dopo passo, la storico strumento è il nostro uomo. Signor sindaco, tu hai i miei occhi. Sei un eroe. Grazie. Vai mai a caccia? Dovreste provare. Hai un talento innato. Non credo di seguirla, sindaco. Devi trovarmi quel figlio di puttana che va a letto con mia moglie. Va bene, Katie, sei i miei occhi. Chi abbiamo? Tu hai una busta di fotografie che io ho pagato. Quando mi ha chiamato non pensavo a una cosa come questa. Credo tu stia per avere il quadro completo. E questo che fai? Organizzi esecuzioni. Gli ho portato le foto e me ne sono andato. Le consiglio di accettarle. Ti sei mai chiesto perché ho scelto te? Perché ti tengo in pugno.